sono annogarole sono morto ma sono annogarole fa un freddo qua che è una roba atroce infatti c'è ancora qualche residuo di neve poi sono in ombra e quindi è dura è dura però quasi collinato dai mamma che freddo quanto belle sono le piccole tornute un'altra cosa Grazie a tutti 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 Ci sono anche le cornacchie Ci stanno già preparando per il mio cadavere Eh già decisamente adesso torno indietro Cioè praticamente la bici non frena Facciamo un cambio e giù C'è il ghiaccio puro Allora vediamo se riusciamo a morire come lucchica come lucchica come lucchica come lucchica no come lucchica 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.